Vecina Vecina Noi saremo sempre lato del Pessina giochina, perché Pessina è la squadra dei più tra. C'è la Queen's venir al luoghi, a lumi e lalia e amputz questionnaire con piccari a cantare al ba'lu invece a conceb scrape a mei compari c'erano a cantare quella spagio dove è in voi maybe la spagio adases monuments Grazie a tutti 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 Grazie a tutti